I dati confermano un innalzamento delle temperature anche per quanto riguarda la regione Veneto, a partire dalle minime, segno tangibile del cambiamento climatico in atto. Questo agosto ha registrato più di una ventina di notti definite tropicali, quelle cioè in cui le temperature minime non sono mai scese sotto i 20 gradi centigradi, ha affermato l'assessore Bottacin, un valore nettamente superiore a quello degli anni precedenti. I dati riguardanti le precipitazioni denotano un netto calo medio rispetto allo storico degli anni precedenti, ma con precipitazioni molto cospicue in alcune zone, tra cui Chioggia, dove sono state registrate temperature oltre i 200 mm, e altre stazioni dove non è quasi mai piovuto. Cambia quindi la temperatura, cambia il clima, cambia il modo di piovere da un punto di vista di qualità, con fenomeni molto concentrati che possono provocare rilevanti danni. Ciò implica la necessità di attrezzarsi a queste situazioni, cosa che in Veneto si sta facendo, ribadisce Bottacin, mettendo in campo importanti opere di difesa. SD Auto informa della novità per il 2023, la revisione dei carrelli in sede. Si effettuano revisioni in sede dei rimorchi di massa complessiva non superiore ai 3.500 kg, 01 e 02, di carrelli per imbarcazioni, per moto, per auto, roulotte, trailer per il trasporto cavalli, carrelli tenda, carrelli trasporto animali e tutti i carrelli di massa complessiva non superiore ai 3.500 kg. Potete contattare SD Auto per qualsiasi informazione o chiarimento.